La rubrica poetica di Alessandro Hello girls and boys, oggi nuova location, il mare, l'eterno, l'immenso, il brano che vi proporrò oggi si intitola Aridità, una rosa passita nella mia mano posata dolcemente sul ramo, interrà il nero più assoluto e brucia la terra con una spina, l'atmosfera cupa in inverno e il marronchiero degli alberi, non ancora passiti, muoiono atterriti nell'aridità della terra. La rubrica poetica di Alessandro La rubrica poetica di Alessandro